Come va giù? Come va giù? Porca. Il mare è bello, ma le montagne, porca miseria, ragazzi, mi dà davvero un feeling molto molto bello, devo dire la verità. Bella, ragazzi, non dovrei fare questo tipo di test drive, devo dire la verità, perché guidare ogni moto mi emoziona. Mamma mia, ragazzi, mamma! Guarda!
Wow! Divertentissimo ragazzi, questo è il suo habitat naturale. Bello, bellissimo. Togliamo il casco e facciamo le considerazioni finali.